Ok Ah questo ho giocato una merda io, questo ho avventato, questo ho avventato Poi c'è una win, poi c'è una win Poi c'è un'intata, sembrerebbe Tutto regolare, tutto regolare 6 minuti per questo fantastico, inimitabile Rammus game ragazzi Ma, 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 perché sto giocando Rammus? Cioè perché mi state costringendo a Rammus? Io non capisco Ok Allora, questo vuole swappare, swappiamo Quanti swapp? C'è confusione Ma quante volte stanno swappando questi player? Sono pazzi Certo, Lulu, Ivern, Xante mi rendono, penso, la vita abbastanza in inferno Io non avessi tutta colpa tua, eh Cosa ha detto? Soka? Sto ricordando Due campi annichiliti Ok Dunk molto intelligente di Rammus Ad attacca mi scemo, ad attacca mi scemo, ad attacca mi scemo, ad attacca mi scemo, ad attacca mi scemo Fora che Katia tenga valdina guarda Meno male 3-0 bot Cosa? Warning, warning, errore nel sistema La mia bot sta vincendo ragazzi E la benedizione di rai E l'avevo detto io, meno male che ho scommesso 50 euro con mid A me pare proprio di sì Adesso ripeto di ritrattare Mi accontento di 35 Mamma mia Che countergunk Che countergunk ragazzi Solo questo dico E davvero che divertimento boy questo campione Scemo, non mi attacchi Scemo, vieni qua Scemo Ci facciamo anche l'herald Il mio pet funziona male Ah, ritirata Ramos Diga chad Ok Oh, Banker comin' back Banker with Oh, good Ah Ma porca paletta C'era Ivan dietro Forse si è rubato solo un campo Dai Poi lo smite sull'elbum E invece è tutto up Benissimo E sti tonti della bot Posso vedere se riesco a prendere Twitch che rimane da solo magari Ok Bene, dai Abbiamo avuto l'aria di Orianna Poggers Grazie Giammerd25 Bentornato Dai, andiamo a premere item Oh, mi era tontato Mannaggia Non volete a staccarmi Noo Questa non vale Ho 300 gold Ho attivato la doppia Ma con il TP Mannaggia Oddio, no Ma che sei pazzo Forse non sei pazzo Dai, forse hai ragione Oh, guarda la driftata Dima stecure Potremmo fare baro Non saprei Ok, non male Nooo Sono sbattuto lì Vabbè, è morto uguale Dai Caspita Sto fight Andando così bene Ok Proprio come avevamo calcolato Grande giù Prenditi il red Vieni Oh, Rian No Ma ti paudo per forza Che gaming Credo di aver fatto Meno danno Cioè, potrei fare più danno A Fitch Ah, la champ tank Fuck La devo attivare Spettiamo il baron Meno danno Mi sa Oh, Rottwitch GG, GG Va bene ragazzi Chiudiamo con Rammus 2.20 Domani magari attacco una dicembre Vabbè, no Penso che Ma di giorno Però devo andare prima in palestra Dai Mi sono divertito molto stasera alla fine Nonostante le botte Nonostante le solo chiudono Nonostante tutto Ci sono divertiti Io mi sono divertito Spero anche voi E vi auguro una buona notte Una buona serata Un buon procedimento se continuate Non so se siete psicobatici E niente Grazie